Salmo 4 Quando ti invoco, rispondimi, Dio, mia giustizia, dalle angosce mi hai liberato. Pietà di me, ascolta la mia preghiera. Fino a quando, o uomini, sarete duri di cuore? Perché amate cose vane e cercate la menzogna? Sappiate che il Signore fa prodigi per il suo fedele. Il Signore mi ascolta quando lo invoco. Tremate e non peccate. Sul vostro giaciglio riflettete e placatevi. Offrite sacrifici di giustizia e confidate nel Signore. Molti dicono, chi ci farà vedere il bene? Risplenda su di noi, Signore, la luce del Tuo volto. Hai messo più gioia nel mio cuore di quando abbondano vino e frumento. In pace mi corico e subito mi addormento. Tu solo, Signore, al sicuro mi fai riposare. La luce del Tuo volto